Un fine settimana pasquale fu nestato dagli incidenti in Puglia. Sono stati addirittura quattro gli scontri mortali avvenuti tra la domenica di Pasqua e lunedì dell'Angelo lungo le strade della regione di cui ben tre nella sola provincia di Foggia. L'ultima vittima in ordine di tempo è stato un uomo di 65 anni deceduto ieri mattina intorno a mezzogiorno sulla statale 90 in località Giardinetto nei pressi del capologo Dauno. In base alla ricostruzione l'auto sulla quale viaggiava una mini cooper sarebbe improvvisamente uscita di strada terminando la sua corsa in un canale. Nulla da fare per il 65enne sbalzato fuori dall'abitacolo e morto sul colpo. Ancora da chiarire la dinamica dell'incidente che potrebbe essere stato causato dal forte maltempo che nella giornata di ieri ha interessato gran parte della capitanata. Gli accertamenti sono affidati ai carabinieri. Altri tre impatti mortali si sono verificati purtroppo anche nel giorno di Pasqua. A perdere la vita un ragazzo di 27 anni Michelangelo Gaudelli coinvolto nel pomeriggio del 9 aprile in un tragico sinistro lungo la provincia alle 37 che da Lesina conduce appoggio imperiale sempre nella provincia di Foggia. Il giovane viaggiava sul lato passeggero di una Fiat Bravo che per cause ancora in corso di accertamento si è scontrata con un Opel Mocca. Più o meno in contemporanea è avvenuto l'incidente che ha spezzato la vita ad un 45enne Michele Nasta militare dell'esercito. L'uomo in sella ad una moto stava percorrendo la provinciale 29 nelle campagne di San Severo quando avrebbe perso il controllo del mezzo uscendo fuori strada. Per lui non c'è stato nulla da fare. Stessa tragica sorte per un 50enne salentino Pasquale Guida deceduto in un incidente all'alba di domenica lungo la provinciale 363 a Vitigliano frazione di Santa Cesarea Terme nelle Cese. La vittima viaggiava in compagnia del nipote 16enne a bordo di una BMW che probabilmente a causa di una violenta grandinata è finita fuori strada e si è schiantata contro un albero. Il minorenne è rimasto gravemente ferito.